Tieni premuto il tasto cerchio per avere sotto tiro diversi bersagli con l'idra luminescente. Lascia il tasto cerchio per sparare. Skid, cosa diavolo ci fai qui? Il mio nome è in codice Ragazzo Ombra, specializzato in operazioni in incognito. Ho pensato che vi servisse una mano. Ah, grazie, ragazzo Ombra, ma ce la caviamo anche da soli. Va bene, allora prenderò il mio hacker e tornerò sulla nave. Hacker? Oh, beh, sai, a ben pensarci, non sarebbe male se tu partecipassi alla nostra missione. Fantastico! Mi divertirò come un pazzo. Non hai dimenticato come si nuota, vero? Premi il tasto quadrato per immergerti e premi X per tornare a galla. Premi più decisamente per immergerti o risalire più velocemente. L'elmetto ti fornirà ossigeno, almeno teoricamente.
Attenzione laggiù! I miei rilevatori mostrano un'enorme biomassa in movimento nelle tubature.
Clank, hai sentito anche tu? Sì, non siamo soli. Ehi là, ragazzi! E io ho dimenticato di dar da mangiare al pesce rosso. Possiamo vederci al... Ah! Bene, ecco due dei miei migliori clienti. Slim Cognito? Cosa ci fai da queste parti? Ho avuto un piccolo problema con la polizia per il potenziamento di un cannone a risucchio venduto per errore a un minorenne. Giuro che il ragazzo sembrava proprio maggiorenne. Comunque, ho dovuto trovare un posto meno in vista per sbrigare i miei affari. Immagino che voi due siate ancora nel giro. Cos'hai da proporci? Personalizza gli anelli di scelta rapida selezionando Scelta rapida nel menu di pausa. Puoi aggiungere armi, gadget